la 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 canto la flore canto la flore la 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 tu lo bilaci che ton colè bon oui point qu'est mon bottle cal Relax nous attendions les prédicateurs et les soldats de tout frôle tension que femmes et enfants comme si la quarantaine deLEY le peste nous envol変ait les il suo manteo di brouillard. Non ne saviamo nulla, non ne saviamo mai se le ormai portato ancora in vita e souda io penso a Eve e volevo essere questa prima femme. Poi, quanti volte avessi di me blottire nei braci di mio nome Martin di ricevere sa tendresse maladroite, di caressi il corpo e poi di essere giallassi per lui per l'ebrouillo come si è brullo le pò che viene per l'ebrouillo noi l'abbiamo e quando l'approche il è entorato d'antailles profondes come se un géant aveva binato di lui nella mer di Galè il nostro village è in pieno vent il n'a peu d'outi il s'occupe il s'occupe il s'occupe io le abri le pò con un calore perché sangra mi bello il ricordo di tuo amore io farei questo lavoro io farei questo lavoro perché è un lavoro e che non vedo altro qui racconti racconti ton storia notre storia non vedo non vedo non vedo non vedo